La vedo nera Ciao Shad La vedo nera comunque Shad Sì questa la perdiamo Ah beh ancora devo vedere il gruppo dai Due ladri Nino Due ladri Un negro e un L Eh la perdiamo sicuro questa Altro che cazzo Non la vinceremo mai questa Va bene Andiamo alla prossima va Questa qui la perdiamo pure La vedo durissima non dura Shad non la vedo nera Di più Guarda Mark guarda Ai Speriamo che non si faccia pagare un tanto a lacrima Perché sennò esco di qua in mutande Siamo stati abbastanza veloci Ma perché lasciamo così No perché hai subito pensato questa cosa No Siamo stati abbastanza veloci No sono scappati Venite amici venite Venite la marina Venite amici venite la marina Non voglio Che peccato Non voglio Non voglio Ma io così Non me lo dà Neanche a me Slash cheer no? Sì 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 il cheer non va Pagato Ma il culo Toccami ancora No sono tanti che io non ti posso toccare mi dispiace mi stanno tocando gli altri Vedete vi lasciamo un attimino da soli Vabbè eravamo in due e poteva anche essere Siamo esibizionisti noi ci piace il pubblico Ma a noi non piace guardare quindi Brava Ciao Malmo Ciao Porca Guarda sono già triplicati guarda No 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 non voglio morire no Non c'è un giovane Non c'è Una famiglia da mantenere C'è un giovane What the fuck is it? E chi è la riempita di torte scusate Molto utile Prendi una fettina Vabbè si era arrabbiato Ma solo una fettina Sì solo una No io ridò I dolci non so resistere Puoi mangiarle tutte Però se le ha fatte Marina io farei attenzione Jamai Ho la pizza Prendi la pizza A fumarò la coppa La pizza e niente di più Tu prego Vengo a cof Vengo a cof Vengo a cof Cacciolo Non mi camince Mando un gold Nooo Certo un gold Lo giuro Sono già pronto Cacciolo Due gold Vedere cash prima Prima please Vabbagulla Marina tre gold Marina tre gold Cacciolo ti prego Ti non posso Sda Noo la cacciata Quanto avevo detto due gold Dieci No no Mi dieci I need All Close All the time All the time Cacciolo Mi dovete fare ammazzare a Marina Non gli fa neanche un cerchio sotto Porco Andiamo tutti da Marina Andiamo tutti da Marina Noo la cacciolo di faccia neanche Uno sotto Eh vedi Prossima volta vai da Maria Seguila C'è l'ho con me C'è lì tu il martello Poi dirlo Ah devo prenderlo per forza Poi hai 18 anni Ma gli occhi ce li hai Lo vedi che era davanti a te Ma lo sai che se lo prendo io Finisse qua di nuovo È troppa fiducia in me Noo Noo Vedi che ho ragione Cosa? Che è successo? Che è successo? Giustamente non rappresento Ok riscrivete Eh È troppo tardi Eh beh se leggi i nomi in gilda Stufa Ma perché cosa è successo? Andate a cagare va Adesso perché non me le fa neanche pre? Infatti Prima l'ho aperta Ho detto ma strano Che cazzo abbiamo fatto la banca di gilda fa? Sì la fa Guarda Marina Oh devo anche mettermi uno È vero che lo mi fa mettere insieme Guarda E' vero che devo mettermi tutti In diventare uno alla volta E raccruparli dopo Mi consorri Lei ci avrà messo altrettanto tempo a fare casino È vero Noo Dammelo via E' 67 Ah ma se te che continui a me Ti li ho accorto Che continui a me Ma continui a me E fatico Ma che cazzo Mi riesco a spostarli Basta Non ci capisco più niente Mi Mi Oh Mi li sposta Un po Oh mio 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 Mi sta Rest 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 Io Ma ne vado io Cazzo Non è possibile Alla prossima Questa Cro from